è stanco non mi sento più di mare tutto l'indice sinistro è perso sento uno spacho e non me ne accordo hai un po' più di motore è come le gambe, mi sembra di aprire le gambe e invece non apri niente si arriva più in fondo e non si sparga hai capito? sto andando per arrivare più in fondo e non si rompe qui e non è davanti a prendere e non è davanti a prendere guarda che si fa apri le gambe apri le gambe e non apre non ne apre cazzo non apre anche il gas e no il gas prima gli ha dato è dato anche bene prima ma io ho detto che il gas è davanti e non mi ha fatto via anche se arrivo davanti l'acqua mi è capitato il gas è davanti da tutta la ruota che stampa l'altra parte la ruota sta fuori Sì, buon anno ha già tornato dei panni, piccoli, di crisi, e poi... E' morto, ho chiuso, allenamento ninja, non so guardare. Sì, si, parlo prima? No, seconda. Seconda? Sì. Sì, è morto. Appena la va, la va, la va. Sì, sì, va. È un po' di mah, lì, adesso è morto, comunque, lì, ad esempio, lì, il cavallo, il cavallo, il cavallo, il cavallo, il cavallo, il cavallo, il cavallo… Sì, si, lò, lì, per esempio, lì, la tua Bedin, il cavallo, lì, lì, la tua farà. Lì, la tua, la tua, il cavallo, il cavallo, lì, è morto, lì, il cavallo, lì, lì, è morto, lì, lì, lì. Perché non ci credi, eh? un po' sta avanti devi arrivare proprio un po' è out è out no è stanco ho pensato alla prossima moto no si è andato su no che sono scariche va va grazie a tutti